cammina lei nella bellezza come la notte a latitudini serene e sotto cieli trapuntati a stelle e tutto il meglio di splendore buio s'accorda nel suo aspetto e nei suoi occhi fatti sì dolci a quella luce tenera che il cielo nega al giorno scintillante un'ombra sola in più di meno un raggio solo spariglierebbero la grazia che indicibile disegna onde nere sopra ogni triccia ottenuamente illumina il suo viso dove i pensieri esprimono sereni dolcemente quanto pura quanto amata sia la lor dimora e sopra quella gota e quella fronte tanto morbide e calme ed eloquenti il riso suo che avvince i suoi color che brillano raccontano di giorni consunti nel far bene di una mente che è in pace universale e del suo cuore e del suo amore che è tutto innocente grazie a tutti